Questi sono i nomi maschili più brutti d'Italia, è solo una classifica, non voglio assolutamente offendere nessuno, cominciamo. Al decimo posto abbiamo Ugo, al nono posto Rocco, all'ottavo posto troviamo Consolato, evidentemente era triste, al settimo posto Vito, ma chi si chiama così non deve vivere proprio una grande vita, al sesto posto abbiamo Calogero, parte sinistra della classifica, al quinto posto Carmelo, al quarto posto abbiamo Pasquale, sul podio di bronzo abbiamo Isidoro, medaglia di argento per Candeloro, mi chiedo chi mai si possa chiamare così, e al primo posto il nome più brutto d'Italia è Pancrazio.